Bisogna essere ebri. Tutto sta in questo. È l'unico problema. Per non sentire l'orribile fardello del tempo che rompe le vostre spalle e vi inclina verso la terra. Bisogna che vi ubriacate senza tregua. Ma di che? Di vino, di poesia o di virtù? A piacere vostro. Ma ubriacatevi. E se qualche volta sui gradini di un palazzo, sull'erba verde di un fossato, nella mesta solitudine della vostra camera, vi risvegliate con l'ubriachezza già diminuita, scomparsa, domandate al vento, all'onda, alla stella, all'uccello, all'orologio, a tutto ciò che fugge, a tutto ciò che geme, a tutto ciò che ruota intorno a voi, a tutto ciò che canta, a tutto ciò che parla, domandate chi è, e il vento, l'onda, la stella, l'uccello, l'orologio, vi risponderanno, è l'ora di ubriacarsi. Per non essere schiavi, martirizzati del tempo, ubriacatevi senza smettere, di vino, di poesia o di virtù, a piacere vostro. E questo è Charles.